Inform the cabin crew immediately. Larger devices, including laptops, must be switched off and stowed in your cabin baggage for takeoff and landing. Thank you for your attention. Please sit back, relax, and enjoy the flight. Ladies and gentlemen, I'd like to remind you that we have 8 emergency exits on this type of aircraft. Già che si trovano nel tunnel just above your head. Thank you. Signore e signori, desideriamo richiamare la vostra attenzione sui sistemi di sicurezza di questo aeromobile. Questi sistemi possono differire da quelli di altri aeromobili sui quali avete viaggiato in precedenza. Vi invitiamo a rimuovere cuffie ed auricolari durante l'illustrazione di sicurezza. Tutte le uscite di emergenza sono indicate da un segnale rosso Exit ed un sentiero luminoso lungo il pavimento si illuminerà in caso di emergenza per indicarvi l'uscita più vicina. Le uscite sono localizzate su entrambi i lati dell'aeromobile, nella parte anteriore, centrale e posteriore della cabina. Tutte le uscite sono anche raffigurate sull'apposito foglio illustrativo. L'uscita di emergenza più vicina potrebbe essere localizzata anche dietro di voi. In caso di evacuazione d'emergenza è obbligatorio lasciare i vostri bagagli a bordo. Per allacciare la cintura di sicurezza, inserite la parte metallica nella fibbia e tirate l'estremità per regolarla. Per slanciarla, sollevate la parte superiore della fibbia. In caso di perdita di pressione in cabina, le maschere per l'ossigeno cadono automaticamente dagli appositi scomparti collocati sopra di voi. Rimanete seduti e tirate con forza la maschera per avviare il flusso di ossigeno. Collocate la maschera sul naso e bocca, fissatela con l'elastico e respirate normalmente. Non preoccupatevi se il sacchetto non si gonfia, l'ossigeno fuoriesce comunque. Assicuratevi di indossare la vostra maschera prima di aiutare gli altri. I giubbotti di salvataggio sono situati in una tasca sotto il vostro sedile o nel pannello sopra la vostra testa. In caso di necessità, estraete il vostro giubbotto e indossatelo dall'alto. Portate la cinghia attorno alla vita, allacciatela e regolatela. Per gonfiare il giubbotto tirate con forza la maniglia rossa. È presente un tubicino rosso per gonfiare o sgonfiare il giubbotto e una luce per attirare l'attenzione. Non gonfiate il giubbotto fino a quando non sarete fuori dall'aeromobile. Prima del decollo vi invitiamo a prendere visione delle schede di sicurezza disponibili nelle aree in cui siete seduti, poiché contengono importanti informazioni sulla sicurezza, specifiche per questo aeromobile. È fondamentale che le istruzioni e i segnali forniti dall'equipaggio vengano seguiti. Vi ricordiamo che a bordo è ovunque vietato fumare. I bagagli a mano devono essere posizionati in sicurezza nelle cappelliere o sotto il sedile di fronte a voi senza bloccare il corridoio e le uscite. Vi invitiamo ora ad assicurarvi che la cintura sia correttamente allacciata, il tavolino riposto, il bracciolo abbassato e gli oscuranti dei finestrini aperti. Per la vostra sicurezza vi raccomandiamo di mantenere sempre la cintura allacciata. Dispositivi elettronici come tablets e cellulari potranno essere utilizzati in modalità aereo per tutta la durata del volo. Siete pregati di selezionare ora la modalità aereo e tenere in sicurezza i vostri dispositivi o di riporli in tasca. Se i vostri dispositivi e le loro batterie sono danneggiati, surriscaldati, emettono fumo o dovessero essere smarriti o cadere nella struttura del sedile, informate immediatamente gli assistenti di volo. Dispositivi vibranti, inclusi computer portatili, devono essere spenti e posizionati nel bagaglio a mano nelle fasi di decollo e atterraggio. Grazie per la vostra attenzione, vi auguriamo un piacevole volo. Ladies and gentlemen, on board this type of aircraft, you can find 8 emergency exits, a live tracker stowed in a panel just above your head. A bordo di questo aeromobile potete trovare 8 uscite d'emergenza e i giubbotti salvagenti sono situati nei pannelli in alto.